Musica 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 No vabbè io ho lasciato per salare Mosca Musica Spendiamo due telefoni Sen' piacciono Brattino Brattino Com lo Spendiamo Spendiamo Capiamo Travel l'epoca e dai ragazzi qualcuno è in giustizia aspettiamo aspettiamo sacco il popolo il popolo il popolo avvio dai avvio dai vai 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 No, vediamo, pure qui non puoi barare per ieri, vediamo se vinci qua. Però qualcuno mi metto la mia calza di Enrico, non parla di calza. Guarda, si tratta di una calza, e c'è. E che dici mila oltre, non hai più su tutti i soldi? Dai, punta su sole. Guarda, non ho più sui soldi, non ho più sui soldi. E' sbagliato, non ho più sui soldi. Vai, saluta YouTube. Lo catturano, puliti. Puliti? Ah, perfetto. Puliti, puliti, saluti. E beh, per forza, non mi sporti. Non ha acqua e sapone, eh. Facca una doccia, facca una. Non c'è un saluto. Non puoi andare a questa coltura. all'opera. E che rimangata! Se c'è stato le 12, mi già stava muovendo a fare queste cose qui. Ok, vedete! Eh, mi intanto di bene! Oh, con la re c'è il bobo, si sta facendo il culo raga, andiamo, andiamo, andiamo. Eh, ma bisogna vedere che c'era la mia donna, eh. La baffa cura. Unico paletto l'ho preso io. E' un altro paletto che facciamo. Bello. Uo, diretto, numero uno. Oh, l'ho fatto. Ma io non lo faccio una volta, ma cazzo mi sentisci la pironina. Quanti giri sono, ma qui? 3 giri. Ho preso un treno. Dopo, è una macchina. È una fresh, però. È un boom questa volta. Ragazzi, ho perso il 5-6. Si è per il morale. Oh, l'ho fatto. Oh, il resto è brillante. Sono io, sono io. No, ci hai fatto la prima qua. Guardi pure, è dietro di lui. Guardi, guardi. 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 Ho sbagliato strada, Dio caro. Ho sbagliato. Ho sbagliato. T結果 è molto buono água. Ah e va, diventa sbagliare tutto. Hanno anche qui sono? 3. Wow! Bella che c'era lì! No ecco, non lo doppi. Oh, qui è? Qui ha saluti gli autobbliganti Oh, lei ce l'ho fatta la prima, anche io In parte il secondo funziona Ecco, per chi? Grazie, per chi in giro? Eh, Max, c'è un bel vantaggio È un traceto molto tecnico, questo va No, questo qua già mi piace, magari Eh, è molto carina quella di gara qua No Oh, che cazzo era? Bravo, Zerbicatrici dati La confusa del muto È bella, è bella, è bella Bella questa Se dovevamo farlo a posta non si riuscivamo No, ho sbagliato No, ho sbagliato, merda Ragazzi, da me buona E' una lampi e staiette E staiette, proprio E staiette E staiette Sì, tu sai che cazzo ho detto? Ma dai, lo devi fare l'ultimo No, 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 quando lo vuoi di strada Un po' di concentrazione Un po' di concentrazione Sbagliato, merda Sbagliato due volte A merda di cosa E' anche la distrata La scala Mi stiaia secondo giro Ho fatto quattro volte Dopo la resu Lei era avanti Lui era vaggi Ti tassi, ti tassi Alla fine lo sapevo alla roba No, la mia prigola è di pochissimo, ti giuro Ero lì dietro Tu l'hai fatta tu e non stai ridincazzato No, non ce la fai No, non è difficile Non è facile Non è facile, però vorrei che la cazzata C'è la cazzata, ragazzi La sbagli due tre volte Poi la terni ce la fa Voi, come sta facendo zero Vieni vado E se tu Giri sulla rampa Come facevo io Non lo costa Il volante non lo costa Termina sul podio Che buono E' il Brigante ha vinto Si Ha vinto il Brigante Bravo il Brigante A metà Un Roth Scuola Commurno Accuoclico Accuoclico